Rieccoci in studio, dall'automobilismo passiamo al calcio, targato Lega Calcio Friuli Collinare. In studio abbiamo come ospiti il Barerica Calcio a 5, rappresentato da Cicuti Paolo, che è il mister. Buonasera. Da Paolo Niedu, che dovrebbe essere il capitano, Buonasera. se non ricordo male, e da Vincenzo Radina, che è il vice capitano della squadra di Sutrio e Alta Terme, no? Buonasera. Mister, da qualche anno voi siete protagonisti, diciamo, nella massima sede del campionato collinare. Qual è il segreto del vostro successo, se c'è un segreto? Insomma. Ma segreti non ce ne sono, diciamo che è un'amalgama di amici che si sono ritrovati e hanno fatto questa squadra. E il segreto è appunto il rapporto di amicizia e La voglia di stare un po' assieme, sì, di passare trucchi, pozioni magiche non ci sono. Gli esperti dicono che a livello tattico tu pratichi uno schema rombo, che poi diventa un 3-1 in varie situazioni. Anche negli amatori ci sono queste attenzioni rispetto agli schemi oppure, diciamo così, sono delle finzioni? No, diciamo che si cerca un momentino di studiare al meglio come mettersi in campo, anche per evitare di fare fatica, di correre per niente, quindi qualche cosa ce l'abbiamo anche noi negli amatori, degli piccoli schemi. E in eccellenza, come squadre amatoriali, noti che ci sono squadre, diciamo, particolarmente attente a questo aspetto oppure no? Beh sì, chiaramente sì, ci sono squadre molto tattiche che appunto adoperano degli schemi, curano molto particolari, sì. Paolo Niedu invece è il capitano, l'universale, no? Quello che gioca dietro, Sì, giusto? esatto. Lo scorso anno vi siete salvati a fil di sirena, adesso siete secondi in classifica, cioè cosa è cambiato in estate? È successo qualcosa di particolare? Sono arrivati nuovi arrivi? Beh, sono arrivati nuovi arrivi che ci stanno aiutando. Chi sono questi ragazzi che vi hanno dato una mano, diciamo così? Beh, Michael Cescuti, poi Cescuti Simone, il portiere Davide Pelli. Che in una squadra di calcetto è il 50%, no? Sì. Noi il portiere abbiamo sempre avuto problemi, quest'anno se ne sta risolvendo parecchi. E la squadra che finora vi ha messo in maggior difficoltà qual è? Di quelle che la Tana del Luppolo. La Tanna del Lupo. Abbiamo giocato proprio l'altra sera. Avete fatto 4-4, no? Ma questi qua Come è stata questa giocano partita? È stata una partita intensa, giocata a buoni livelli, a grandi ritmi, mi hanno detto. Combattuta, sì, molto. Combattuta anche da un punto di vista agonistico, no? Sì. E, secondo te, tu sai che la Lega Calcio, diciamo, persegue molto la parte legata a quella che è come dire, il fair play, no? Secondo te è corretto che questo fair play venga, diciamo così, identificato anche attraverso la Coppa Disciplina? Sì. Secondo te non hai, diciamo così, delle rimostranze in questo senso, come qualcuno magari potrebbe pensare? E invece Radina, che è il vice capitano, no? Sì. Tu invece mi dicono sei un jolly, che giochi un po' dappertutto, ti mettono dappertutto e dove tu giochi Faccio bene. Fai bene, no? Ma qual è il ruolo in cui ti trovi a più agio? No, beh, io calcisticamente nasco come attaccante nel calcio 11, però a calcetto mi piace molto giocare dietro perché hai la visuale del gioco e secondo me è molto più facile. Però dicono anche che tu quando giochi dietro, diciamo, sei abbastanza, come dire, severo con i tuoi compagni di squadra, no? Cioè chiami molto i movimenti in maniera tale che possano coprire in un certo modo gli spazi. Diciamo che noi a livello tattico forse rispetto ad altre squadre, tipo la Tana del Luppolo che abbiamo incontrato lunedì, forse siamo un po' indietro. Di conseguenza per noi diventano importanti i movimenti dietro, quindi difendere bene nel calcio a 5 è molto importante secondo me. E, da un punto di vista, diciamo, dei marcatori, vedo che nella classifica marcatori avete comunque 2 o 3 uomini, no? Che sono Cescuti Michael che ha 17 reti, lo stesso Niedu che ne ha 13, tu 12, quindi è una squadra che comunque riesce a giocare e a siglare parecchio, no? Sì, facciamo tanti gol, anche perché comunque secondo me a livello di individualità
forse siamo presi singolarmente una delle migliori squadre, adesso non per vantare o dire che qualcun altro è più scarso, però presi singolarmente siamo, diciamo, tutti tecnicamente bravi, di conseguenza negli spazi stretti è facile trovare la via del gol. E le statistiche dicono che giocate meglio forse fuori casa perché segnate anche molto di più. Come mai? Questo è un po' difficile da dire. La realtà forse una potrebbe essere il fatto che noi a Sutrio, dove giochiamo, è un campo abbastanza grande, quindi si corre di più e si tende a fare magari un po' di più fatica. Niedu, invece sul cartellino verde qual è la vostra opinione? Avete mai avuto il piacere di trovare un arbitro che vi ha sventolato il cartellino verde? Quindi non avete ancora, diciamo, capito bene la funzione di questo cartellino. Niente, adesso a proposito di filosofia sportiva lanciamo un servizio curato dall'avvocato Petuello che ci illustra alcune, diciamo, la filosofia di quella che la Lega Calcio Friuli Collinare persegue tra i suoi associati. Avvocato, parliamo di tutela sanitaria. La tutela sanitaria è disciplinata da 2 decreti del Ministro della Sanità dell'83 e dell'82. La tutela sanitaria divide sostanzialmente le attività in agonistica e non agonistica. Per sapere quelle che sono attività non agonistiche, ricreative o agonistiche, sono quelle che sono indicate tali dall'ente di promozione sportiva a cui si appartiene o comunque sono indicate in questo caso dalla Lega Calcio. E quindi difatti in tutte le norme di partecipazione alle manifestazioni sportive noi indichiamo se sono agonistiche o non. Per dare un'idea, sono non agonistiche tutte quelle norme che si svolgono con carattere di molta saltuarietà, che non hanno un carattere prevalentemente agonistico. Sono invece agonistiche tutte le altre, quindi la maggioranza degli eventi sportivi. Cosa comporta l'uno e cosa comporta l'altro? L'attività ricreativa non agonistica comporta la necessità comunque di ottenere, per svolgere l'attività sportiva, un certificato cosiddetto di buona salute che si ottiene dal proprio medico di base. Il certificato invece di idoneità specifica, in questo caso al gioco del calcio, lo si ottiene in determinate strutture sanitarie di medicina dello sport dove vengono fatti dei test più approfonditi sulle condizioni di salute del richiedente. Quali sono gli obblighi? Gli obblighi sono di partecipare a attività agonistica, che è praticamente tutta quella svolta dalla Lega Calcio, solo ed esclusivamente si è in possesso di un valido, intendo valido che si è ottenuto almeno non oltre un anno prima. Il certificato vale per un anno dal momento dell'emissione, un certificato di idoneità specifica al gioco del calcio. Questo certificato deve essere detenuto dal presidente dell'associazione e non sono assolutamente valide, non hanno nessun effetto e se vengono fatte come se non esistessero le dichiarazioni liberatorie, perché sono contrarie a una norma di ordine pubblico, di imperativa, e quindi non hanno nessun valore, sono inesistenti. Quindi chi si procura in alternativa il presidente che si dota di una dichiarazione liberatoria fa una grande sciocchezza perché non gli serve assolutamente a niente. Il presidente non deve mai far giocare un tesserato che non abbia un certificato medico valido, e cioè che sia stato ottenuto oltre un anno dal giorno in cui il giocatore gioca. Rieccoci in studio. Mister, quali sono il rapporto che avete con gli arbitri? Ma diciamo un buon rapporto, perché comunque ho sempre detto ai ragazzi che con l'arbitro parlo io, se c'è una persona che deve, diciamo, prendere il cartellino rosso, quello devo essere io, perché a livello in campo non conto, sono loro che fanno la partita. Quindi diciamo un rapporto è abbastanza buono. Capita ogni tanto di trovare qualcuno che o ci ha preso un po' di ripicca o non ci va troppo a genio. Un atteggiamento non proprio corretto, diciamo. Sì, però per il resto siamo bravi.
lo dimostra anche la Coppa Disciplina, non siamo proprio una squadra di cattivoni. Di cattivoni. Tu alleni il Barerica da 4-5 anni, no? Cosa è Sì. cambiato a livello proprio amatoriale nel campionato d'eccellenza, secondo te? Cioè è migliorato il tasso tecnico, è peggiorato, ci sono squadre di un certo... No, beh, devo dire che il tasso tecnico per me è migliorato. Ci sono molte più squadre rispetto agli anni precedenti dove trovavi la Bombonera, Publigraf, che se la giocavano fra di loro praticamente, tutto il resto... Invece adesso c'è molto equilibrio. Adesso sì, c'è un po' di più equilibrio, più rivalità, più un tasso tecnico un po' più alto. Più elevato, più elevato. Paolo Oniedu, qual è secondo te la forza della tua squadra quest'anno? Cioè, c'è qualche punto di forza diverso rispetto a quello che era l'anno scorso? Parte io. A parte chiaramente Radina. Beh, noi dobbiamo migliorare a giocare un po' di squadra. Di assieme. Sì, sì, sì. Quindi... Perché a parte i vecchi, diciamo, i nuovi un po' fanno fatica a capire che giocando di squadra è meglio. Cercano sempre di risolvere singolarmente le partite. In campo amatoriale poi ci si autofinanzia, no? La vostra squadra che rapporto ha? Cioè vi autofinanziate con sponsor? No, Che tipo di associazione è la vostra? Un'associazione diciamo dilettantistica tradizionale o avete qualche specificità diversa? No. Tradizionale. Ci autofinanziamo, cioè, abbiamo il Barerica o lo sponsor, qualcuno che ci dà una piccola mano, ma per il resto è tutta roba nostra. E la formula del campionato vi piacerebbe? Vi piace o secondo voi sarebbe da cambiare? Per noi, diciamo, se vogliamo arrivare fino alla fine sarebbe da accorciare, perché in marzo purtroppo tanti di noi cominciano la preparazione, quindi... perché voi poi andate a giocare il campionato carnico e purtroppo a noi... Ma fate il carnico amatori o il carnico, carnico ufficiale, chiamiamolo così? Quindi avete diciamo questo... E qui infatti ogni anno abbiamo quei problemi lì anche per... a salvarci. Una domanda secca a tutti: chi vince il campionato quest'anno? A parte il Barerica naturalmente. Secondo voi avete già identificato chi potrebbe essere la squadra che potrebbe, diciamo così, alzare il titolo? Ma se giocano come hanno giocato con noi, io dico Tana del Lupolo. La Tana del Lupolo? Sì. Confermo. Anche tu? Confermo, anche se sono convinto che vinciamo noi. E del Venfri invece cosa dite? Del Venfri che ha vinto i campionati nazionali e quest'anno... Ma il Venfri mi pare quest'anno abbia un po' di assenze, non ha mai avuto tutti anche perché tutti uno dei giocatori di loro mi pare è venuto a giocare con voi, se non ricordo male, no? Sì, Cescuti. Cescuti Michael? No, Simone. Simone. Sì, perché Michael è quello che ha fatto più gol finora Bene, abbiamo concluso anche questa trasmissione. Assieme al Barerica, alla Lega Calcio Friuli Collinare, a tutti i dirigenti auguriamo naturalmente un felice Natale e un bellissimo 2012. Noi ci sentiamo il prossimo anno, buona serata a tutti e buone feste naturalmente.